Bella raga, nuovo contest in arrivo, Flawless Victory, questi sono i quarti di finale, raccomandato dal grandissimo Anatema a cui mando un grande saluto. Dai, Sacco versus Grizzly, oggi ce li facciamo tutti. Al 3, 2, 1... Lagga sto p***o. Conosci perco il livello delle tecniche, Ezio, vivo cosa fare, la mano dove calzare, vengo contro le panzai solo a raffare, perché sai che ti faccio nel cyber, ho tecniche strade, manco tipo stessi giocando a Street Fighter, ecco esattamente ti cazzo la rima, sai che è Street Fighter e lui di me a FIFA, perché vado sempre a mangiare per Mikey, io ti batto perché rappresenti Fog Valley, voi non siete lontani perché puttiamo, ma perché ti suggeriscono di fare stage diving, così tipo ti fai male davvero, sono sul palco che questo cade dal vero, lo faccio davvero che con gli stili giusti, questo qua mi aggiusti, faccio le punchline con i flussi, dovrai non con i giusti, lo faccio qua davvero, insomma pensa, io l'ho fatto e gli faccio la testa, perché sai che adesso senti il distacco, mi scatti e tu non sei incastri, ti sacco, lo faccio dal palco davvero, vedo la mano che si alza, quindi penso che la forza è tanta, insomma prima ho battuto una donna e quello mi ha fatto alzare la coppa, davvero quindi fai che eccolo è questo il motivo per cui l'orso l'ho perso, quindi tipo ti caccio le rime, uccido l'orso e non mi serve neanche il fucile. Ok. Questo è il minuto di Sacco, adesso abbiamo il minuto di Grizzly, al 3, 2, 1... Hai la faccia di chi ha la pellagra, hai problemi alla pelle, comunque ti prendo a sberle, in freestyle sei soltanto una puttana, vuoi la pelle dell'orso stasera te la vendo cara, quindi è ovvio che Grizzly ti ripudia, in freestyle di sfidarmi frate questo si rifiuta, perché rappa cazzo finisce dentro un sacco nero, se mi sfida lo metto dentro ad un sacco di Utah, quindi è ovvio che distruggo, in freestyle sai che io di rime ne ho un paio, la differenza è quella che c'è sul palco, qua c'è un'aquila reale e un uccello immaginario, ti batto merda, ho fumato con secco 40 canne d'erba, però il bello di Piacenza se mi arrestano sono gli sbirri a darmi l'erba, sono di merda, in freestyle devi andare a fanculo, le mie barre ti sedano, le punchline fanno gridare, i flussi non fregano a nessuno, quindi ti fermo, in freestyle vedi che mi batto, hai preso schiaffi e non mi fermi, e ovvio sono il migliore di tutti i tempi per certi versi, anzi per certi versi sono il migliore di tutti i tempi, in freestyle è ovvio che alla fine mi apprezzi, in un minuto di freestyle hai preso più cazzo di Justin Bieber dentro casa di Puff Daddy. Mamma mia, l'ho sentito, mia. Voglio un cazzo di casino, 1, 2, 3. Iniziamo bene, iniziamo adesso bene. Abbiamo 2 minuti in 4 quarti. Mamma mia. Chi parte? Pare di sparire. Parte lui. Ok, parte Grizzly. Al 3, 2, 1. Su raga, su. Che sono super un po' le Johnny Cage. Lo lascio seminudo. Mi chiamo Federico di nome, così forte che a Piacenza, che Anatema, io l'avrei battuto! Ma cosa l'avresti battuto, cazzo dici? Io ti sorpasso, tu in macchina, io sulla bici. Ha detto che sono gli sbirri a venderli in fumo, perché si sa, si fanno i favori tra amici! Amici, che dire? In freestyle è ovvio che mi fumo le cime! Io c'è fede a Piacenza, anzi io fede in Piacenza, avete le mani unite! Le mani unite, esattamente, bella rima, bella riga, penso tipo che cazzo la rima già da prima. Prima ha detto quella è l'aquila reale, non ha capito dove siamo, batte la vita! No, io non ho capito, e comunque frate ti sputtano, sai che non mi batti, quando provi a gonfiarti sembri un pettirosso che vuole accoppiarsi! Quale? Cosa ti citato? Sono io che sto facendo un cazzo e penso l'ho già dimostrato, ogni incastro l'ho rigirato, sui quarti non prova a gonfiarmi, lui è un pallone gonfiato! Un pallone gonfiato, la mia azione mira fuori, infatti 4 barre io ti faccio fuori, hai visto c'è la coroncina sull'uccello, per spiegare
ricordati che tu sei il king dei miei coglioni. L'ho detto, però sai che adesso io ne ho tanto di stile, perché sai che sono sacco. Lui ha usato l'olio per bambini di pastetti per cucinarsi una pasta in bianco. Per cucinarsi una pasta in bianco. E ovvio che non mi fermi, hai citato l'olio dei bambini, Baby Johnson di pastetti, ovvero quello che ottengo se ti spremo i capelli. I capelli, esattamente, penso che la roba è losca. Gli do il cazzo e non lo faccio manco apposta. Pastetti fa una lista e va in prigione, Schindler fa una lista e gli danno un Oscar. Ti mando su Instagram. Comunque c'ho flow, scotti così poco che se vai a Exxon the Beach si trasforma nell'isola di Lost. Dici che scopo poco, tanto ogni incastro tuo pensa è riciclato. Tu scopi così poco che dentro ai parti di pastetti non ti hanno nemmeno invitato. Sacco mi è piaciuto, però Grizzly di netto superiore. Casino per questa sfida, 1, 2, 3. Allora, se avete preferito Grizzly al mio 3, 1, 2, 3. Se invece avete preferito Sacco. Ragazzi, li facciamo subito tutti, questi quarti di finale, così proprio a secco, Sal Draven contro Sanji. Qui ci spacchiamo, mamma mia. No, non ci siamo. Sì. Su una mano, raga, su, ehi. Ah, ho già capito. Questo è il beat di Nocchi, no? Torino e Milano, non è Juve contro Inter, è il Vermouth con il Peter. Cazzo vuoi, fratello, non è un tecniche perfette, stasera ti rimando dentro Tekken. Ah, che cazzo vuoi, inorridito, ho detto Milano Torino, infatti sono un mito. Ah, d'altronde tu mi sembri un cicispeo, faccio un mito che mi guido un Alfa Romeo. Ah, che cazzo vuoi, frate, tu sei scarso, una sassaiola io gli tiro un sasso. Cazzo Sanji quanto è grasso, così tanto che anatema deve scendere dal palco. Ah, oppure frate io ti mando al campo santo, perché ti rime ne faccio un pacco. Ah, d'altronde tu sei come Buffetti, che se ti becco ti ruberà il rimario. Però che cazzo vuoi, sai che se faccio freestyle questo io lo batto come Lice. Ti cucino e proprio come Buffetti, lui becca i bad boys, ma io sono for life. Tipo se vinco il gratte vinci, questo è troppo scemo, non mi capisci. Se becco un gratte vinci mi danno 1000 euro e una Gioconda come Leonardo da Vinci. Oh, Raga, mamma mia, sto adesso contest. È il minuto di Sanji. Tirate su una mano, dai, raga, tutti tutti. Basta chiedere. 3, 2, 1. Ce la prendiamo. Su una mano, raga, su. In 3, 2, 1. Sanji. In fritta io c'ho la ponta. Mi ha dato fra l'argomento calcio e di questo non importa. Perché qua mi sta facendo un fallo, infatti sta toccando il giallo mentre io punto alla porta. Non sto svergolando, anche se odio l'argomento a calcio. Mi fa un pompino, gli tiro un codino alla Roberto Baggio. Chi mi sfida si fa un tiro di Roberto Carlos. Mamma mia! Sto proprio spaccando, mi dispiace, frate, c'ho giustino, sponso magari. Io che poco, sponso Marziani, perché stai facendo il grosso, io grosso ai mondiali. Mamma mia! Mi dispiace, come frate ti devi anche ritirare, perché tolgo tutto ciò che ti rimane. Questo è un voto unico, un po' come il Quirinale. Bella cosa, mi dispiace frate, però io faccio anche il metrico sopra il palcoscenico. Sono grasso tanto che questo scapello è più basso del mio indice glicemico. Mamma mia, che alla fine io dico sul rap, io sono grasso e ci sta, ma tu sei il ragazzino sfigato che ero 10 anni fa. Mamma mia, Dio Sanji aspetta, è il primo caso che il secchione è un altro secchione che però ruba la merenda. Sanji ha cucinato, ha cucinato Sanji, mamma mia. Ora 2 minuti 4 quarti, parte Sanji. Vado io. 3, 2, 1.
quando spacca Sanci, la risposta sono i palmi alti. Ultimamente sto perdendo peso e voi state perdendo la voglia di insultarmi. Lui l'ha detto di sua sponte, ad allenare questi stronzi sono Antonio Conte. Ha detto che lo sgabello è più basso del suo indice glicemico, pure il palazzo di fronte. In testa io c'ho rimme buone, mentre questo è un coglione. Lui proprio come Conte nella situazione, non fa un cazzo e difatti c'è una carriera di cartone. Non è vero, cretino, io sono proprio come Conte perché tra due anni faccio il parrucchino. Tu che cazzo vuoi in situazione, se vai a allenare l'Inter prendi in culo il piscione. Il freestyle non mi fatti, non mi scassi, prendi calci da Sanci. Tu sei proprio come Conte di fatti, perché stai insultando Torino ma sotto vuoi toccarci. Tu vuoi toccarci è palese, io insulto Torino da milanese. Ah, d'altronde tu vinci questa coppetta, sei come Conte fuori, eliminazione diretta. Parli di Torino, vai fuori, sembri quei vecchietti rompi coglioni. Sto stanzo la domenica mattina, l'ho trovato in Duomo a dare da mangiare ai piccioni. Mangiare i piccioni in situazione, vaffanculo, io ti butto giù dalla mia nave. Mi rompi i coglioni che continuo a parlare di Torino, un lavoro sporco, qualcuno lo dovrà pur fare. Lo dovrà pur fare, ma alla fine io ti dico questo qua è un tizio. Siamo in inverno, sta arrivando il solstizio, mentre lui è come la Juve, la sta rubando dall'inizio. All'inizio per la situazione, sai che io faccio fuori anche ste persone. Lui dice che questo è un solstizio, ma allora è un vizio. È un solstizio perché si è messo davanti al sole. Quella si chiama eclissi, per il freestyle c'ho la forza. Questo non lo sa, poco importa. Io lo sto eclissando perché l'ho già messo in ombra. Però la rinombra è cretina. Lui per la luna ha chiesto a Fabri Fibra. Perché tu mi hai messo in ombra col cazzo. Io lo metto in ombra da sempre col cazzo. Si vede in sta battle, mi stai riempendo di seghe. Entrambi siamo la luna, la parte bella e quella che non si vede. Però fratello tu ci vai cauto, mi sa che fai le reaction fra come Mauro. Yeah. E mi senti qui c'è l'ombra perché sono l'obelisco del tiranno, nel mio caso Sauro. Mamma mia. Facciamo le reaction, e ci spacchiamo di brutto. Grazie Sal. Grazie per esserti iscritto al canale a vedere i video. Sì, comunque Sanji è stato devastante, soprattutto fare quella risposta. 3, 2, 1. No, aspetta, qui è già partito il prossimo. No, fare quella risposta, mamma mia, istantanea che ha tuo solstizio. No, quella è l'eclissi, puttana Eva, cioè la velocità di pensiero, porca troia. Vabbè, Saldraven ha spaccato, ma Sanji diventa sempre più forte ogni battle, raga. Vabbè, dai, abbiamo ancora due quarti. Juice Dog contro Sonny Tranquilli. Questo è il... Bro, mamma mia, il nome da rapper più bello che abbia mai letto. Sonny Tranquilli. La faccia è poesia. Voglio un cazzo di casino, porco Diaz. Questo palco è la mia cru... Juice Dog è lì. Perché dobbiamo insultare... Non si insulta lui, si insulta l'altro. Non si insulta Armando, si insulta... Perché non c'è una spina? Beh, in realtà la mano de Dios Armando, quindi potrebbe essere sempre Diaz, va a ricollegarsi. Questo palco sembra la mia crew, perché non c'è una spia. C'ho le robe nuove, capisci, te lo porto, brother. Spacco questo babbo che sembra un reel di Mimmo Modem. Campione, non fare così, rosicone. L'unica cosa bella della tua carriera è che hai un bel crew e sei un ubriacone. Roba bella, sopra il quarto io ti spacco la mascella. L'unico movimento femminista che rispetto è una spugna sulla padella. Capisci che ti spacco, io non sto buono. Di Fonda ne 80, lo bevo come Fanta. Metto 90 riccioli d'oro. E alla Fonda, capisci che ne porto troppa. Ti schiaccio, ti bevo come un fiasco. Canso Bergamasco senza canotta. In rima, fai cagare nella sfida. Stile crudo, magnitudo. Questo è il minuto più lungo. Oh, questi erano Sonny Tranquilli. Sonny Tranquilli.
al 3, 2, 1. Handicappato deforme, fai cagare, io so un pisello enorme. L'unico movimento femminista che rispetta un piatto caldo dentro al microonde. Vinto pezzo di merda, gustati tutta quanta la mia verga. Questo pubblico sembra il tuo crew, perché non c'è nessuno che ti rispetta. Questo sei brutto, madonna troia, è l'outfit più brutto di cui abbia memoria. Sembri uno dei salvagenti non lanciati dal Costa Concordia. Che cosa pensi? Siamo i migliori, siamo onesti. Non mi invitavano al party di Paffetti, non volevano ospiti così molesti. Finiva sempre male, in una narice c'ho la cocaina, nell'altra narice c'ho la chetamina. La mia bocca è l'unica cosa che respira. Vaffanculo, figlio di puttana, devi andare via. Tu sei un infame come la polizia. Ti uccido nella tua città, meritocrazia. Meritocrazia, io sei sono il migliore. Meritopazie, però è normale, frate, te lo giuro. C'ho una calza di bamba, tu la Befana con la scopa in culo. Mamma mia, tu sto arrabbiato. È venuto di giusto. Ora 2:04, prima è partito Sonny, giusto? Ora parte Giusto. Confermo. Al 3, 2, 1. Quanto ti ho aperto, brutta figa. Io sono il migliore nella sfida. Era il minuto più lungo della mia vita. Tu sei il minuto più corto della tua tipa. La cosa brutta di te è Floyd, che c'è un cazzo piccolissimo e hai fallito nella vita. Tuo confermalo, la tua tipa. Devi stare zitto, io ti sposto. Bravo, dittatore, polso, naro. Perché sul palco sono così grosso che il mio cazzo passa in secondo piano. In secondo piano te lo faccio ingrandandolo. Sai che ti faccio male sulla strumentale. La tua tipa mi ha detto che abbiamo posizione e io lo metto a difensore centrale. Il primo palco aveva il maestro, più due al fantacalcio. Che ti prendi nemmeno col fisciai. Col fisciai, ma io ti spacco, minchia, manco su Instagram. Io ti spacco con i suoni. Io con te ha esagerato con i cromosomi. Sì, ma vaffanculo, bro, che tua madre è una grande baldracca. Hai così tanti cromosomi che fai. Ce l'ho, mi manca. Campione, devo venire qui a fare il terzo tenore. Che sei così tanto un babbo che in un pacchetto di Pokémon tu ci hai trovato un tumore! Tuo cane, un tumore, era tumore! Però va bene, la posso inculare, era un piccione a tubare! A tubare, ti faccio il freestyle, ti mangi la mia merda come a Dubai! Broda, la cosa migliore nella vita che ti posso augurare è un bel melanoma! Sì, vaffanculo stupido bastardo! Era Pokémon, era Yu-Gi-Oh sul palco, perché se tiro fuori il cazzo, tua madre è sempre in posizione d'attacco. Ma quale posizione d'attacco? L'unica cosa che si evince sul palco è che sei un babbo, perché tu li non puoi attaccare, perché hai le spalle rivelatrici nel braccio. Sì, fai troppo cagare, veramente, tu sei proprio il capo delle merde, ci ha ucciso deficiente, sono al cimitero delle carte, tu giochi a carte scoperte. Ma ti spacco sopra il quarto contro di me, tu non duri babbo in frista, stai facendo lo scampista con un uricalco. Bella sorpresa, sono tranquilli, è la prima volta che lo sento, niente male, però Just Dog troppo forte, raga, mamma mia. Adesso ci abbiamo un sex symbol, raga, Secco Baby versus Soca. Al 3, 2, 1. Soca non l'ho mai sentito. Cosa devo dirti stavolta, compare? La mano la dovete alzare, però il sinistro, che a questo gli faccio un sinistro stradale. Non lo so, te lo giuro, sono venuto per romperti il culo. Non c'è storia, però ti vesto con una DeLorean, così che possa investire sul futuro. Ascolta. Bella, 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 bella. Raga, ma solo a me sembra tipo
Mi dà la cosa che sembra tipo BLNK in miniatura. Poi vabbè, adesso solo perché in prospettiva sembra più grande Sacco Baby. Però sembra un po', Sul futuro. Ascolta, sono venuto dalla Sicilia con la forza, la mia dalla famiglia. Dalla Sicilia? Come dalla Sicilia? Dalla Sicilia fino a Piacenza per sta battle. O viva Piacenza o nelle zone. Figlia giusta, se passo io non è una mafiata, è cosa nostra. Compare, sono poca e me la puoi succare. E se vinci 300 euro me li puoi dare, così inizi a pagare di scatto di tua madre. Non lo so, cosa devo dirti, cosa credi? La tua rima non è segreta, non sei secco baby, sei baby Vegeta. Apri il culo a Lomora, nel senso cretino, ti apro il culo e dentro trovo il salottino di Lele Mora. Vaffanculo coglione, te lo spiego sempre in situazione, sono un terrone ma sono anche di Roma, per 2 anni e mezzo ho conquistato Casa Albertone. Oh, ok, ok, è il momento di Soca. Bella, ora bella, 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 tocca a Secco Baby. Via Giosta, così inizia a pagare. Non so che cazzo ho combinato, raga, scusate. Su. Yeah. È prossima la tua sconfitta. Io mi domando perché sta puttana non sta zitta. Ma posso perdere una battle con la versione che da mina del Jesse Pinkman. Che cazzo me ne frega, ti ho sconfitto. Ogni volta che io rappo sto ricchione si sta zitto. È così siciliano che quando è nato non ha rotto le acque, ha rotto il soffritto. Che cazzo me ne frega, io ti scappo, stai zitto. Per questo motivo lo sai che ho vinto. Fratello, il mio disegno te l'ho dipinto. Mamma, stai tranquilla, pure sto mese pago l'affitto. Che cazzo me ne frega, ti spacco. Per questo motivo lo sai che a te non ti prendo sul serio, di ciò che dici me ne frego. Voi la chiamate felicità, io le chiamo birre a 3 euro. Che cazzo me ne frega, te sei coglione, te meriti una paralisi. Io spacco quando me le invento e sicuramente mi spavento se guardo le mie analisi. Le mie punchline questi non se le meritano. Che cazzo me ne frega, ancora che se la credono. Per sfidarmi a te ti manca il fegato. Ok, ok, ok. Ce la risolviamo, adesso. Questa cosa. Fate il cazzo di casino. 1, 2, 3. Cazzo, si applaude in chiesa, si applaude, cazzo. Dovete urlare. Allora, abbiamo 2 minuti in 4 quarti. Chi è partito prima? Lui, quindi parte Secco Baby. Al 3, 2, 1. Yeah, la battle come procede? Io che gli do in faccia la mia progenie. Ah, che cazzo me ne frega, io ti frusto. Perché rappo bene, ho il gene giusto. Questa è una testa di minchia, io Jesse Pinkman. Ma la barba dove l'hai vista? Ti giuro, vivi in un monolocale a 300 euro. Vivi in un buco di culo. Che cazzo me ne frega, perché questo qua non spacca. Ma che cazzo vuole, sto granfio de una bardracca. La barba se l'è tagliata con le lamette con cui se tagliava la ex ragazza. Nel senso che rappo e sono devastante. La tua ragazza l'ho scopata, lo so bro, l'ho fatto e ho aperto un blog su Tumblr. Ah, che cazzo me ne frega, sto ritardato. Io te guardo, sei proprio un rimagnato. Lui non è che ha scopato la mia ragazza, è che per fortuna sto mese ha arrotondato. Ah, sto mese ha arrotondato, il pappone l'ha soddisfatto. Vaffanculo, io ti spacco sopra il quarto e grazie al cazzo che mi batti se sono fatto. Ma vaffanculo, porcaccio Dio, andartene a fare culo, questo è il mio consiglio. All'aspetto di quello che a Bologna Centrale mi ha chiesto 10 euro per il latte per il figlio. Latte per il figlio, non siciliano io sono, quello compare era il figlio. Non lo so, vaffanculo, io ti spocco, puttana. Ti ammazzo dal pozzo e scesa amara. Ah, ma vaffanculo, ma che stai a dire? Secondo me devi morire. Ancora con sta cazzata, arancina, arancino. A Roma siamo svegli, l'abbiamo chiamato supplì. E infatti fa schifo, è un'imitazione. E comunque ti spacco sopra il groove. Io vengo dal sud, a raga mi posso far battere da Caetano 126 con 126 cromosomi in più. Ma che cazzo hai detto, cretino? Lo sai che se io rappo ti uccido. E il pisello mio è un retino.
sembri Franchino quando si perde lo scontrino. Lo scontrino, va bene. Io un cazzo grosso tipo Torre di Babele. Questo mi fa le seghe. Usa il retino per la farfalla e vuol catturare la farfalla di Bele. Oh! Vincitore Sacco Baby. So che l'ho visto bello sul pezzo, l'ho visto bello sul pezzo, l'ho visto bello sul pezzo. Non ci sono commenti di questa battle, ma sarei curioso di sapere la vostra opinione, eh? Sarei curioso di sapere la vostra opinione. Secondo me perché non ha risposto troppo, so che ha risposto con quella di Pinkman, di Jesse Pinkman, ma non ho visto rispondere ad altre rime, quindi boh, magari per quello, non lo so. Però Sacco Baby ha spaccato come al solito. Dai, ci siamo spaccati con questo quarto di finale. Appena usciranno le semifinali andremo a reagirci. Quindi spero che vi siate divertiti con me. Ci vediamo presto.